Allora, Solar System sta bene là Quando la vita ti da limoni che? Io che parto con gli oggetti limoni Eh, qua mi è un po' inutile però sto lemon party Anche quando prendo dei danni mi si ricarica comunque Aiaiai FM Ehm Good Saremo un party work Comunque Oh Ah Tinted? Uh vero non l'avevo vista grazie caro Anche qua Curo fatti vedere Provo la bamba qua, la provo Fog Non cadere le lacrime va benissimo Benissimo Non cadere le lacrime Non cadere le lacrime Non cadere le lacrime Non cadere le lacrime Ciao Knight sei numero due Nerva Non cadere le lacrime Non cadere le lacrime Eh, quasi quasi La mia ombra non mi è piaciuta Ma non è che ci fosse nulla di goloso Knight, quindi c'è cosa prendevo? Il Pokédex lì In questo momento vorrei andare a dormire, guarda, a farvi il riposino Mamma mia che devo comprare E la madonna Come usa? Minchia Non sapevo di sta cosa Non sapevo di sta cosa, cazzo Non scapevo di Ma non scapevo di Ma non scapevo di Non scapevo di Screta Vediamo che c'è da qua Tutte monete Sì poteva andare meglio Poteva pure andare peggio Eh ma ci vado Non è che la piscio raga ma ci vado Perché il vostro culo è gettato Tengo il limone o la testa? Tengo il limo? Dai Ok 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 non sapevo della cosa lì delle bombe comunque della mister bomb lì cazzo come lo pio quello rimettiti davanti alla roccia qua ok rimetti la bomba un cretenne potevi venire in qua però bastardo quell'oggetto lì converte da cura arriveresti a quattro cuori rossi e mezzo cuore nero ci potrebbe fa' boh io preferisco sempre i cuori rossi e comunque ce l'hai sempre al po' di nero sono di più knight perchè ti converte un cuore basta non me lo chiedere ma ma strawort comunque è golosissimo tutta naiva scherzi un altro eternal art dai eh beh sti cazzo non sai 7000 cuori si infatti che culo è bravura non è il sole let's go ciao lì ma bello l'ho diretto nella stanza segreta l'ho diretto nella stanza segreta il calcio di mamma non funziona contro mamma ok anzi si cadono aborto quindi le monforti appena si capisce del calcio c'è una venti l'ombra miglior ho ISAAC! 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 Fogliore! C'è un vago, ando è Cazzo che insi umani, ti cazzo